5, 4, 3, 2, 1, diamo a destra 3 più 70 e alla casetta destra 5, 5, in sinistra 4 e destra 4 e subito segue destra 3, 70 sinistri ai bidoni, sinistra 3, in occhio, destra 2 gira, 2 gira, chiude, 20 cartello sinistra 3, sfila, in occhio sinistra 2 lunga su ponte, 2 su ponte in destra 2, non tagliare, per destra 3, 3 e sinistra 5, andiamo in 70 e occhio, sinistra 2, doppia su ponte, doppia su ponte e sinistra 5, via, marce, gas, e destra 5, per sinistra 5, 50 rail, occhio destra 3 diventa 2 chiude, 2 chiude, 40 in galleria, e sinistra 3, per destra 4, e sinistra 5, 50 e sinistra 3, 3, 70 destri, e occhio le piante, destra 3 più più, 3 più più, e occhio a rail, destra 2 più, 2 più, e a rail, destra 3 tieni, vai, e sfila sinistra 5, per destra 3, e occhio sfila, sinistra 2, più più lunga, 2, palla correre bene, e destra 2 chiude e sale, per sinistra 5, bravo in sinistra 4 lunga, tieni, e al palo, destra 3 più, 3 più, e sinistra 4, per destra 5, subito sinistra 3, 3, e destra 3, 3, e sinistra 4, per destra 3, e occhio sinistra 3 più, 3 più, e destra 3 lunga, in sinistra 3, sfiora, 70 sinistri 70, 70 sinistri ripeto, destra 4, in sinistra 4, e subito destra 3, 20, e al muro sinistra 2, chiude, 2, e destra 3, e subito sinistra 4, e destra 2, non tagliare, non tagliare, e sinistra 3, per destra 3, ripeto destra 3, in sinistra 2, e destra 3, 20, e destra 4, diventa 3 tieni, diventa 3 tieni, per sinistra 4, stacca, tornante destro leva, tornante destro leva, destra 5, al palo, sinistra 3, sfila, sì, sì, in sinistra 3 ancora, per destra 3, in sinistra 3, doppia, 3 doppia, ripeto, e destra 3, chiude, ripeto destra 3, chiude, dopo non tagliare, non tagliare, in occhio sinistra 2, sinistra 2, e destra 2 più più, taglia, e vai destra 4, 40, e sinistra 4, diventa 2, chiude, chiude, diventa 2, chiude, chiude, dentro, e vai sinistra 5, per destra 5, 30, e sinistra 3, taglia, non la vedi, 20, e sinistra 5, 30, e sinistra 4, e sinistra 4, doppia, stacca, sinistra 3, in destra 5, 40, e al palo, occhio, stacca a destra 2, apri, vai, 2, e destra 3, 20, e sinistra 3, taglia, e ai bidoni, destra 5, diamo, destra 5, lunga piena credici, 20, e occhio, stacca a destra 3, stacca a destra 3, 30, diamo, muro, sinistra 3, lunga tieni, falla correre, per occhio al cartello, sinistra 2 più, 2 più, e destra 3, lunga lunga tieni, occhio, chiude, destra 2, chiude, chiude, 2, chiude, chiude, non tagliare, 70, al palo, destra 3, per sinistra 3, sinistra 3, ripeto, in destra 3 più, e al muro, occhio, destra 2 più più, 2 più più, in sinistra 2, gira, gira, chiude, palla girare bene, gira, gira, chiude, per destra 3, lunga tieni, 20, e al verde, sinistra 3, 2, tempi sale, 2, tempi sale, e al muro, occhio, sinistra 2, chiude, chiude, e destra 4, sì, 30, guida bene, destra 3, in sinistra 3, e subito destra 2 più, 2 più, in sinistra 5, tieni, sale, e al cartello, occhio, destra 3 più, 3 più, e occhio al palo, stacca a destra 2, e al garage, sinistra 3, tieni, sfila, e ancora sinistra 3, 3, ripeto, in destra 5, per sinistra 5, e al palo destra 3 più, 3 più, 30, 30, sinistra 3, stacca per destra 2, gira, per destra 2, gira, e vai sinistra 5, per destra 5, 50, vai, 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 fine.